Pronta a inaugurare l'estate. Ultima puntata di Damanica in E poi si parte, in compagnia del marito Nicola Carraro Tante le novità nella vita delle celebre conduttrice, un esempio di come tutto possa sempre essere in continua evoluzione La vita è bella e nonostante gli anni che passano e l'età che si fa sentire, è sempre bene rendere omaggio a ogni momento, soprattutto il proprio anniversario di nozze Non sono pochi 14 anni di matrimonio. Dedica al marito Nicola un post sul proprio profilo Instagram degno di una storia d'amore genuina, che dopo anni sa ancora come fare accendere la passione, la conoscenza reciproca, il sapersi donare e stupire come il primo giorno Le parole di Mara, giocate tra il romanticismo e l'ironia, riescono a trasmettere tutta l'emozione di sapere come la vita sia ancora più bella se vissuta in due Punto buon anniversario amore mio! Sembra ieri, invece sono passati 14 anni Ti amo amore grande della mia vita Chiocciola provo 2000 Cancelletto l'ho da ragione Chiocciola Anto Clerici dimenticavo la vera botta di culo della mia vita? Cancelletto anniversario matrimonio Cancelletto maggio mio! Ecco le parole di corredo al post dove viene mostrata anche la foto del fatidico sì Una coppia sorridente e innamorata che 14 anni fa si prometteva un amore pronto ancora oggi a confermarsi Punto e la risposta di Nicola arriva immediata, già 14 mi sembra ieri. Se mi vuoi risposare sono qui Impossibile per Mara non reggere quel romantico gioco di botta e risposta, e così scrive al marito, offerta accettata I due sono prossimi a sposarsi una seconda volta, un evento attesissimo che procede spedito in preparativi e organizzazione Continua a leggere dopo le foto e il post E non si dimentichi che per Mara il suo domenica in è giunto il momento di andare in vacanza Tempo di recuperare le energie e poterle dedicare all svago, al divertimento, al relax, ma anche agli ultimi accorgimento prima del lieto evento Il post ha raccolto una cascata di commenti. Cuori e tantissimi auguri per il festeggiamento E siamo certi che anche la seconda volta sarà indimenticabile Grazie di tutti I Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.